Buongiorno ragazzi, oggi puntata archeologica, infatti vi porterò a vedere un nuraghe. È un nuraghe un po' particolare che io vedo spesso passando in quella strada come ingresso, come zona archeologica, ma non ci sono mai andato, quindi ho pensato oggi porto i miei follower a vedere questo posto, perché si va verso Sant'Antioco. Andiamo! Anche se siamo a fine stagione, come vedete la gente è presente, i bar sono pieni, è un posto allegro. Guardate le barche della pesca turismo, sono tutte belle attive, piene di gente, bellissimo. E qua i gabbiani che si godono questa giornata. E qui dall'altra parte ci sono queste sdraie, vogliamo definirle? Non lo so, vi do un'idea. Questo è un bel posto per fermarsi a leggere un libro, con questo bel panorama, tranquilli, veramente una figata. E dall'altra parte invece quello che vedo io è questo. E direi che ne vale la pena, che dite? Molto molto carino. Bene, direi di andare al nuraghe adesso. Ed eccoci qua, siamo arrivati. Questo è il parcheggio dell'attrazione di questa zona archeologica e vi faccio vedere subito il cartello qui che trovate. Allora, si chiama Candiazzu ed è un nuraghe. Allora, vediamo un pochino se troviamo qualche informazione. Sant'Antioco conserva importanti testimonianze della civiltà nuragica. Insomma, no vabbè. Qua però vedo che c'è anche un QR code, quindi io ve lo inquadro e eventualmente se voleste fare degli approfondimenti, insomma, eccovi qua. Allora, questa è la strada ed è molto molto carina, quindi direi di cominciare ad addentrarci. Chiaramente qua c'è all'inizio un po' di spazzatura, è una cosa abbastanza tipica purtroppo in tutti questi posti, però allora, il vialetto sembra molto curato, a parte gli incivili che ogni tanto fanno queste cose purtroppo. Non è tantissima la strada, dal parcheggio sono circa 300-400 metri, quindi insomma non mi aspetto una gran faticata, anche se oggi c'è caldo, c'è sempre caldo in Sardegna, raga. Abbiamo delle temperature che in questi ultimi anni sono anche peggiorate probabilmente, però c'è sempre stato caldo in Sardegna da quando mi ricordo e io ho una certa età. Qua vedo che comincia a salire in modo deciso perché ci sono queste scaline. Certo, magari se venite in primavera soffrite un po' di meno, Allora, una delle cose che invece mi stupisce particolarmente è l'assenza di vespe. Strano, perché c'è un'invasione in questo periodo. Allora, qua cominciate a vedere il nuraghe, vedete? Però vi faccio vedere anche un po' il panorama. Qua di fronte vedete su semaforo lì, e qui davanti a voi si intravede una cupola, non so se si vede, è il glamping dei miei amici.
Il panorama qua è fantastico, guardate che meraviglia. Allora, qua ormai siamo praticamente arrivati. Non sono sicuro che si possa entrare in questo nuraghe, vedete com'è semidiroccato, però vederlo da fuori quantomeno è una cosa che ho sempre desiderato e ho pensato che potesse essere interessante anche per voi che qui non potete arrivare. Eccolo qui. Allora, qua la strada, come vedete, è così, quindi qua finisce il selciato e vediamo un po'. Qua sono spine, ma tanto io ho i pantaloni e non ho problemi. Vediamo un pochino, facciamo il giro, vediamo se dall'altra parte si vede meglio, perché qua dà l'idea proprio di essere completamente crollato. Però forse dall'altra parte si riesce a vedere tutta la struttura. Vedete? Tra l'altro qua vedo che ci sono dei fossi che sono tipici dei cinghiali, quindi sicuramente questa zona è battuta da loro. Allora, passiamo anche da qui. Ok, è abbastanza fattibile, dai. Pensavo peggio. Allora, qua siamo proprio davanti, vedete come si presenta? Vediamo se riusciamo ad avvicinarci ancora di più. Io provo da qua. Allora, tanto qua è tutto molto molto spinoso, però può essere che ci sia un passaggio, vediamo. Altrimenti ritorniamo indietro. Allora, beh, da qui sì, da qua sembra che faccia. Quindi proviamo a infilarci qua. Okay. Facile facile non è, però vi avviso. Però siamo proprio sotto nuraghe adesso. Allora io cerco anche di non fare danni alla vegetazione, chiaramente, e siamo proprio sotto. Ok, bene bene raga, siamo sul nuraghe. Ok, allora non credo proprio che ci sia un ingresso, sicuramente è crollato su se stesso e come vedete è così, vedete? Purtroppo molte di queste strutture sono in queste condizioni e non c'è modo di... andrebbero ristrutturate completamente, però insomma è un lavoraccio. Che poi tra l'altro qua vedo che il passaggio che c'era qui era molto più semplice, ho scelto il peggiore, però non potevo saperlo. Sì, è decisamente crollato, raga, quindi no, non penso proprio che ci sia un ingresso. Vabbè, peccato. Allora, giusto per farvi vedere, passando da lì, da qui insomma, sono riuscito ad arrivare fin qua e qua sembra che si veda il centro del nuraghe. Eccolo qui. Allora, chiaramente qua è tutto crollato su se stesso, vedete? Però la struttura è questa. Quindi questa è la parte che vedevamo dall'esterno, quella bianca che dava da quella parte. Ora chiaramente io non mi arrischio ad infilarmi ancora di più, perché qua potrebbe essere tutto un equilibrio, ci si potrebbe crollare dentro, però giusto per farvi vedere com'era. Ok, era bello alto, vero? Davvero davvero bello. Poi qua la natura ormai ha preso il sopravvento e insomma finisce così, finisce così. Allora, spero che questa gita vi sia piaciuta, un po' breve, ma giusto per farvi vedere questo posto un po' particolare, e ci vediamo alla prossima escursione. Ciao raga!